Buongiorno Andiamo nella cupola, la nostra finestra sul mondo Ma più vita è salvo, più ha valore e significato la mia vita Le sfide aiutano a crescere, aiutano a gioire, aiutano a soffrire Noi che ci filmiamo, cioè questo è un pezzo di storia È fantastico, stiamo raccontando un pezzo di storia Questo è il nostro Italian Day Non sai che giornata ti aspetta, ci può essere di tutto là fuori